Forza, veniamo via! Ma che cavolo è combinato? Attenta! Vai, vai! Prena! Guarda che cazzo di cruscotto sembra di stare in aeroplano E vai, bella, vai! Che faccio? Io non so guidare! Passa qua tu, dai, dai! Eh, va bene, va bene! Muovi il culo, svelto! Dino! Dino, aspettami! Prendi la panacea, dai! Sì, sali, dai, forza! Sali! E tu, muoviti, dai, cammina! Sempre a presto ci dobbiamo portare questo impiastro! Ce l'hanno con noi? Ma sono in quattro, pepe strozzi Vacca boia! Con noi! Ce l'hanno con noi, quelle madame! C'è l'ho guysomania! Fermati un momento, rapito. Che fai? Lascia il volante! Lasciami guidare! Fermati! Che c'è? Fermati!